e continuiamo con gli animali la rundenella succede che aveva una giornata bella e mi trovo a guardare una rundenella che va per l'aria campagna accunti sia ma pure fare la donna che io la sofferei si sa come è fatta la rundenella se la accunti che lo sarebbe bella si sa come è fatta bella e sbrafante ma si mette a fare la scignanata si è a piombera cento metri buone che era come fosse una piazza cantone come arriva due reti che sbattute riparte per sentire la donna è venuta a secca bella auta ritta fino a cima cuore somma a terra come fatto prima arriva una volta hanno fila le capiglie quando ribotta chiappa le ripiglie il reparto come una scoppettata a 300 buone all'ora passata ma non stavo a tapire se non c'è ma a terra si mette a fare la scritta messe all'olive e alle piantune zicca zicca non chiappano giù quando muovono la cica la scena e a mese c'era la rivira volendo io mi guardo che gli cigli ucciti che cica quando hanno scherzato ma teno potere che manca un aeroplano sbalga come niente nel mondo sano tanto è fatta la fatica a volare che pare sempre che sta pazziato ma scappa nel pensiero alla cica che pensa che si è fatta soli volesse tenere pur io la scena per ammene una cica volente penso che